Le prime luci abbozzano un chiarore all'orizzonte, su pacati riflessi dell'oceano. I colori dell'alba s'apprestano a tinteggiare tutt'attorno. I pescatori danzano su onde di alternanti colori pennellati dal sole mentre vogano al largo. Atleti mattinieri cadenzano il passo sull'umida sabbia. I rumori, dapprima ovattati, s'amplificano. La vita riprende il suo corso, inesorabilmente troppo veloce. Vita da vivere appieno, sin dalle prime luci respirate che riflettono all'alba, fino a protrarsi nelle tenebre della notte blu, rischiarata dalla romantica luna, attorniata da miriadi di stelle che come manto m'avvolgono, tendendo l'abbraccio inatteso alla mia solitudine. Povera terra, arsa da soli cocenti, ricca terra di meravigliosa natura, questo Kenya che tanto ci insegna e tanto ci dà, pur nella sua povera semplicità. Terra priva di oggetti che noi invece esaltiamo. Terra ricca di ciò che invece altre terre van distruggendo, in natura, in cose, in affetti e valori che ci portano soltanto all'inasprimento del cuore. Quell'ora che ha quel non so che di magia. Quando ormai tutti se ne vanno, quando presenze, voci e rumori stanno man mano scemando e rimane solo lei, la regina, che nulla tralascia. Dea natura incanta anche l'aria, estasiando chi accorto ogni sfumatura cattura, immergendosi oltre. Danzo fra brezze marine e merletti pregiati, accuratamente posati fra cielo e mare, fra mente e cuore.